Ben ritrovati cari amici, io sono Angelo e questo è PCgaming.tech. Qualche giorno fa abbiamo pubblicato sul nostro canale il video relativo al rumore che produce la tastiera Sharkoon Skiller SGK30, una tastiera da gaming meccanica dotata di switch Red. Oggi faremo la recensione completa di questo prodotto, andremo a vedere insieme come è fatta questa tastiera, ma prima di parlare di questo prodotto vi ricordo di iscrivervi al nostro canale di YouTube, pigiare sulla campanellina per ricevere le notifiche. Se vi piace questo video, se vi è piaciuto questo video, mettete un like, lasciate un commento, seguiteci anche sul sito www.pcgaming.tech dove troverete la recensione nella versione scritta di questa tastiera. Troverete inoltre guide, consigli per gli acquisti, news e quant'altro. Seguiteci ovviamente anche sui social. Ora breve sigla e poi entriamo nel vivo della video recensione. Dunque, Sharkoon Skiller SGK30, una tastiera per quei videogiocatori che non hanno intenzione di spendere tantissimi soldi per una tastiera, ma che comunque vogliono delle buone performance e un buon livello di personalizzazione. Sharkoon è un'azienda tedesca che produce periferiche da gioco da ormai svariato tempo. Si è ritagliata una piccola fetta di mercato perché i prodotti che propone ai suoi clienti sono di ottima fattura, sono ben fatti e costano il giusto. Oggi guardiamo appunto questa Sharkoon Skiller SGK30 che viene venduta con tutti i layout che ci sono un po' in commercio, tra cui appunto l'italiano. È una tastiera dotata che può essere acquistata in due versioni differenti, quindi con switch Red come in questo caso, oppure con switch blu. Qual è la differenza? La versione con switch Red, che è questa, ha uno switch appunto lineare, il che vuol dire che non abbiamo un feedback sotto il dito nel momento in cui andiamo a premere i tasti, ma la corsa del tasto è lineare dall'inizio alla fine, non abbiamo resistenze, non abbiamo appunto un feedback sotto le dita, e è l'ideale per quei videogiocatori che hanno necessità di reattività immediata da parte della tastiera. Infatti questo switch ha una resistenza di 45 grammi e il punto di attacco del segnale è a circa 2 mm dall'inizio della corsa del tasto, mentre per quanto riguarda la versione con switch blu stiamo parlando invece di un tipo di switch tattile. Abbiamo, data la forma dello switch stesso, abbiamo un feedback sotto il dito, quindi ci rendiamo conto quando effettivamente questo viene premuto, e è utile per quei giocatori che hanno necessità di avere un feedback, appunto di essere sicuri che il tasto è stato premuto, e sostanzialmente ha una resistenza di 50 grammi, quindi leggermente più resistente. Il punto di attacco e di risposta è il medesimo, sempre a 2 mm dall'inizio della corsa, ma appunto ci rendiamo conto di quando effettivamente è stato premuto il tasto. Detto questo, andiamo a vedere un secondo come è fatta la confezione, cosa c'è all'interno della stessa. Come potete vedere, la confezione di questa tastiera è completamente nera. Sulla parte frontale abbiamo un'immagine del prodotto, abbiamo alcune delle caratteristiche tecniche che adesso andremo a descrivere di questa tastiera. Abbiamo anche il logo relativo alla tipologia di switch che contiene, di cui è dotata questa tastiera. Ovviamente abbiamo il nome e alcune feature, ma il dettaglio lo abbiamo nella parte posteriore, dove c'è l'immagine del prodotto con tutte le caratteristiche tecniche e le feature scritte in multilingua, tra cui l'italiano. All'interno della confezione abbiamo invece, oltre la tastiera che adesso andremo a vedere, che è protetta da questo copritastiera in plastica, utile per quando non utilizzate la tastiera, abbiamo questo manuale, un manuale multilingua che, mettiamo un attimo via la scatola, mettiamo qui, un manuale multilingua
che in realtà è molto molto ben fatto, è uno dei migliori manuali manuali rapidi ovviamente, che abbiamo visto in commercio, diciamo, insieme alle tastiere. Vediamo se riesco a trovare l'italiano. Eccolo qui. Come potete vedere, a parte la pagina delle caratteristiche tecniche del prodotto, abbiamo quest'altra pagina che è relativa a tutte le combinazioni di tasti e le scorciatoie di tasti che si possono fare con la tastiera per abilitare le varie funzioni, come per esempio cambiare i giochi di luce, oppure utilizzare i tasti multimediali, le memorie relative ai profili che ci sono già, che possiamo andare a salvare all'interno della tastiera, quindi la memoria on board, oppure andare ad impostare la modalità gaming, che va a disabilitare il tasto di Windows durante l'esecuzione dei videogiochi, così possiamo evitare di quittare per sbaglio da appunto un videogioco. E tutto questo si fa utilizzando il tasto di Sharkoon. C'è un logo sopra questo pulsante ed è molto molto interessante perché abbiamo il colpo d'occhio immediato su quali sono le varie scorciatoie da utilizzare con la tastiera. Andiamo un secondo a vedere la tastiera e a parlare delle specifiche tecniche di questa tastiera. Allora, questa è appunto una tastiera full size, come potete vedere è dotata di tastierino numerico, le linee sono molto molto minimal, è in plastica e non so se riuscite a sentirlo, ma alla torsione un qualche scricchiolio lo fa, proprio perché è tutta in plastica, non c'è metallo e non c'è niente. Diciamo che al touch, al primo tocco, sembra una tastiera, non dico cheap, perché comunque le plastiche sono rigide e le cerniere sono comunque ben fatte, anche se scricchiola un pochino. Però è comunque tutta in plastica e l'aspetto non è di quello di una tastiera professionale o chissà quale. Ci dà l'idea di una tastiera comunque bene o male un po' economica, ecco. Non abbiamo i tasti molto molto sporgenti, ma le cose interessanti di questa tastiera sono le caratteristiche tecniche. Abbiamo appunto la possibilità di andare a modificare tutti i giochi di luce RGB sulla tastiera, non sul singolo tasto, quindi è un blocco unico. Se andiamo a modificare la luce lo facciamo su tutta la tastiera. Ci sono 18 combinazioni, 18 effetti luce, scusate, da poter utilizzare e personalizzare tramite il software integrato con questa tastiera, che è scaricabile dal sito internet ovviamente di Sharkoon, che ci permette di andare a modificare i colori, i giochi di luce, la velocità di esecuzione, la direzione di esecuzione. Tutte cose che sono fattibili appunto anche tramite scorciatoia, grazie al tasto Sharkoon e alle varie combinazioni di tasti relativi appunto all'illuminazione. Abbiamo la possibilità di utilizzare 5 memorie rapide direttamente qui sulla tastiera e andare a richiamare non solo l'illuminazione che abbiamo scelto tramite il software, ma anche le funzioni macro che abbiamo salvato nei profili, oppure le varie assegnazioni ad ogni singolo tasto, perché all'interno del software abbiamo la possibilità, oltre che di creare le macro, ma anche di andare a creare vari profili personalizzati, e in ogni profilo, oltre che scegliere appunto l'illuminazione, possiamo andare a modificare il funzionamento di ogni singolo tasto. Quindi per esempio un tasto possiamo decidere che funzioni come il mouse, oppure che ci faccia partire una determinata funzione di Windows, piuttosto che trasformarlo in un tasto multimediale, e così via. Abbiamo le funzioni anche rollover, quindi e anti-ghosting, quindi non abbiamo ritardi quando andiamo a premere i pulsanti, non abbiamo errori in fase di digitazione, quindi caratteri sbagliati riportati o cose del genere. Appunto con l'anche rollover su tutta la tastiera possiamo andare a premere contemporaneamente tutti i pulsanti, i tasti della tastiera, senza che questa vada in blocco. Come detto, premendo il tasto Windows abbiamo la possibilità di, sempre in corrispondenza con la combinazione del tasto Sharkoon, di andare ad abilitare la modalità gaming e quindi
andare a disabilitare di fatto il tasto Windows. Detto questo, come ci siamo trovati con questa tastiera? Ma io appunto gli ho dato un gold alla fine, ero indeciso sinceramente tra dargli un silver e un gold, ma alla fine ho deciso di optare per il gold semplicemente perché per 50 euro, prezzo alla quale questa tastiera viene venduta, troverete il link in descrizione per effettuare se vorrete l'acquisto. Per 50 euro è difficile trovare di meglio sul mercato, perché è vero che non abbiamo magari un materiale premium, il metallo, queste robe qui, è vero che non abbiamo la possibilità di personalizzare il colore di ogni singolo tasto, però è anche vero che abbiamo degli switch meccanici che funzionano bene, perché comunque la risposta con lo switch red funziona esattamente come su tutte le altre tastiere dotate di questo switch che ho provato, funziona molto bene, pesa 860 grammi, non è tantissimo, però è nella media, e una volta posizionata sulla nostra scrivania possiamo utilizzare tra l'altro anche i piedini che si sollevano, non si muove, ci sono i gommini che fanno bene il loro lavoro, è leggermente curva, non so se si vede, è leggermente curva la superficie dove si va a scrivere, questo facilita anche un po' la digitazione e risponde in maniera precisa e molto veloce in fase di gaming, quindi per quanto riguarda il funzionamento non c'è nulla da dire e, come stavo dicendo, nonostante non si possa personalizzare la colorazione di ogni singolo tasto, abbiamo comunque tantissime opzioni sotto questo punto di vista e abbiamo comunque la possibilità di personalizzare la funzionalità di ogni singolo tasto, che è probabilmente ancora più importante rispetto ai colori, che comunque ammetto che sono estremamente importanti, soprattutto andare a creare i vari profili con la colorazione personalizzata sui tasti che andiamo ad utilizzare in gaming. Però per 50 euro direi che questa Skiller fa egregiamente il suo lavoro. Io sinceramente, se fossi un giocatore che non vuole spendere tantissimo e non mi interessa più di tanto avere la personalizzazione su ogni singolo tasto, sinceramente farei un pensierino a questa tastiera. Dunque, per quanto riguarda la Skiller è tutto. Vi ricordo di iscrivervi al canale di YouTube se vi è piaciuto questo video, se avete domande e quant'altro lasciate un like, lasciate un commento, seguiteci sul sito pcgaming.tech, iscrivetevi per ricevere le newsletter relative a tutte le novità in merito ai contenuti che andiamo a creare, guide per gli acquisti, recensioni, approfondimenti e quant'altro. Seguiteci anche sui social. Per ora è tutto, da Angelo e dalla redazione di pcgaming.tech un saluto, ciao!